Buonasera ai titoli con le principali notizie. Ancora una tragedia sul lavoro, a riposto nel catanese un operaio muore cadendo da un'impalcatura di 10 metri. La denuncia dei sindacati, se ne parla solo quando ci scappa il morto. A Palermo svolta nelle indagini sulla sparatoria a Ballarò, arrestati 2 fratelli. Secondo gli investigatori il tentato omicidio sarebbe stato originato da motivi passionali. La Fondazione Antonino Montinaro come nuovo presidio di legalità a Palermo, il ministro Piantedosi e la presidente dell'antimafia Colosimo. Andremo a Catania per dire che nessuna faida può mettere paura alla città. Invitalia ha giudicato la gara di progettazione dei termovalorizzatori di Palermo e Catania. A Siracusa, polizia penitenziaria del carcere Cavadonna in stato di agitazioni per le condizioni di lavoro insostenibili. Cellulari vietati in classe, la novità per il nuovo anno scolastico fa già discutere i dirigenti scolastici. Non siamo attrezzati a un sovraccarico di responsabilità, dicono. A Palermo a nome loro per dire no alla mafia, sul palco Mondello gli artisti e il ricordo delle vittime nelle parole dei familiari. Calcio, il Catania ufficializza il prolungamento del contratto del portiere Dini fino a giugno del 2027. Buonasera, e dunque in apertura l'ennesimo incidente mortale sul lavoro, vittima un operaio di Santa Venerina impegnato nell'ampliamento di un capannone di una fabbrica di serramenti. La tragedia è avvenuta a riposto. Sentiamo Tonino De Mana. È precipitato da un'impalcatura mentre era impegnato all'ampliamento di uno stabilimento industriale. È morto così Salvatore Sorbello, 53 anni, operaio originario di Santa Venerina, vittima dell'ennesimo incidente sul lavoro, questa volta avvenuto in contrada Rovettazzo a riposto. La tragedia si è consumata intorno alle 8 del mattino all'interno di una ditta di serramenti per l'edilizia, la F, dove erano in corso gli interventi nell'area retrostante la fabbrica. Dall'impalcatura del capannone che vedete, l'operaio, impegnato insieme ad un collega, è precipitato al suolo facendo un volo di quasi 10 metri. Inutile ogni tentativo di rianimarlo. Sul posto personale del 118 i carabinieri delle stazioni di Giarre Riposto e i militari del nucleo ispettorato del lavoro che hanno avviato gli accertamenti per ricostruire la dinamica dell'incidente e verificare il rispetto delle normative sulla sicurezza nei luoghi di lavoro. Le indagini sono coordinate dalla Procura di Catania. Occhi lucidi e bocche cucite dietro il cancello della fabbrica, dove per tutta la mattinata sono stati effettuati controlli e verifiche da parte delle autorità competenti. Nel maggio scorso, sempre a Riposto, un operaio di Vittoria era rimasto coinvolto in un altro incidente sul lavoro, cadendo dal tetto di una fabbrica dolciaria e rimanendo gravemente ferito. E questa morte sul lavoro in Sicilia riaccende il problema sicurezza, soprattutto nei cantieri. I sindacati chiedono investimenti sulla prevenzione. Luca Ciliberti. I dati sono allarmanti, o meglio dovrebbero esserlo. Secondo l'INAIL in Sicilia sono oltre 15.000 le denunce per infortuni sul lavoro tra gennaio e luglio 2025. Catania è maglia nera con 4.447 casi, poi Palermo con 3.637. Dati che rispecchiano quelli dello stesso periodo dell'anno precedente. I decessi invece sono già 51. Lo scorso anno, tra gennaio e luglio 2024, erano 50, a testimonianza che da un anno all'altro si è fatto poco in termini di prevenzione. Forse non c'era nessuno che vigilava affinché le fasi lavorative avvenissero rispettando le normative sulla sicurezza previste per la specifica fase lavorativa. Adesso diciamo basta, adesso chiediamo più controlli nei cantieri edili e in particolar modo nei microcantieri, laddove registriamo la maggior parte degli incidenti mortali. Dietro ogni statistica c'è una famiglia spezzata, una comunità ferita, un vuoto che non si colmerà mai. Chiediamo alle istituzioni, agli enti di vigilanza e alle imprese un cambio di passo deciso, più ispettori, più prevenzione, più responsabilità. Denunciamo con forza la totale assenza di controlli, soprattutto nei cantieri privati. Dobbiamo potenziare gli uffici ispettivi, dobbiamo puntare sulla formazione, una formazione seria, soprattutto nel settore dell'edilizia. Una strage silenziosa che fa notizie, però solo quando ci scappa il morto. Adesso a Palermo ci occupiamo ancora del tentato omicidio a Ballarò di qualche giorno fa, perché sono stati arrestati 2 fratelli. Per gli investigatori prende corpo la pista passionale. Marco Gullà.
arrestati perché avrebbero tentato di uccidere un uomo a Ballarò. Antonino Madonia, 49 anni, nella serata di giovedì scorso era stato raggiunto da 5 colpi di arma da fuoco, solo uno andato a segno, tra via Naso e via Grasso, che sarebbero stati esplosi da 2 fratelli, Antonino e Michelangelo Serio, di 38 e 35 anni, adesso agli arresti domiciliari con braccialetto elettronico per detenzione illegale di arma da fuoco. A fermare i due sono stati gli agenti della squadra mobile, che sarebbero riusciti a risalire alla loro identità attraverso le immagini estrapolate dalle telecamere di videosorveglianza. I poliziotti si erano messi sulle loro tracce e circa 2 ore dopo la sparatoria li avevano trovati nella zona di piazza Sant'Erasmo. I Serio avevano addosso 2 pistole che ora gli investigatori stanno cercando di collegare con il tentato omicidio. Madonia si trova fuori pericolo, gli investigatori al momento escludono la pista della droga e prende sempre più corpo la pista passionale. Sono in corso tuttora ulteriori accertamenti tra le analisi delle immagini riprese dalle telecamere sparse tra Ballarò e Sant'Erasmo e le indagini balistiche sul proiettile e il relativo calibro che ha colpito il 49enne. Restiamo a Palermo, dove oggi è stata presentata la Fondazione Antonio Montinaro. Sarà un nuovo presidio di legalità e sicurezza. Sentiamo Marco Gullà. Un nuovo presidio di solidarietà e legalità. È stata presentata oggi al Teatro Politeama di Palermo la Fondazione Antonio Montinaro, nata per volontà di Tina Montinaro, vedova del caposcorta del giudice Giovanni Falcone. Tra le mission della Fondazione quella di rafforzare il legame tra i cittadini e le forze dell'ordine, promuovendo il senso di comunità e la cultura della legalità. Antonio Montinaro, che era poliziotto e che è morto capace, questo lo sa tutto il mondo, però Antonio Montinaro era tanto altro. Era un ragazzo semplice, un ragazzo di cuore e stava sempre a disposizione per gli altri e l'ha dimostrato poi, no? Facendo quella scelta. A togliere il velo alla Fondazione anche il ministro dell'Interno Matteo Piantedosi, che sul palco è tornato a parlare di sicurezza nel capoluogo. C'è una città che è molto preoccupata per esempio per temi di sicurezza urbana cosiddetta, no? Di sicurezza legata ad episodi che ahimè ci sono anche in altre città, di bande giovanili che si confrontano, spaccate sui negozi, insomma un modo disordinato di vivere la città. Adesso non mi fraintendete, il fatto che però ci sia una sensibilità accresciuta su questi temi, perché insomma le autorità istituzionali vengono molto pressate insomma sulla necessità di trovare una soluzione. Allarme sicurezza che riguarda anche Catania. Venerdì la riunione della Commissione Antimafia. Andiamo a Catania per dimostrare che nessuna nuova faida o eventuale nuova faida, perché sono obbligata a sottolinearlo, può mettere paura allo Stato e alla città di Catania. Indagati per omicidio colposo 2 amici di Simone, il giovane stritolato dalle eliche di un gommone a Mondello. Il servizio. A 2 mesi esatti da quel 9 agosto in cui la gita in barca a Mondello si trasformò in tragedia, ci sono 2 indagati per la morte di Simone Latorre, il ragazzo di 22 anni stritolato dalle eliche del gommone noleggiato con gli amici. Simone era stato sbalzato in acqua proprio vicino alle eliche, venendo ferito mortalmente. Le indagini sono condotte dalla Capitaneria di Porto, coordinata dal sostituto procuratore Vittorio Coppola. Sotto indagine per omicidio colposo un amico della vittima che era alla guida del gommone e che non possedeva la patente nautica e il giovane che ha noleggiato l'imbarcazione e che invece era regolarmente in possesso del documento. Al vaglio degli inquirenti la posizione del titolare della ditta che ha affittato il mezzo alla comitiva. Ancora poco chiara la dinamica, forse un cambio al timone del mezzo avrebbe provocato un contraccolpo sbalzando Simone in mare, poi una manovra sbagliata al posto di salvare la vita al ragazzo ne avrebbe invece provocato la morte. Aggiudicata la gara per la progettazione e il piano economico dei termovalorizzatori in Sicilia. L'impresa avrà 150 giorni per consegnare il piano insieme agli studi geologici, poi si potrà passare alla fase definitiva contando di aprire i cantieri fra un anno esatto. Manlio Viola. La guerra dei dossier sul piano rifiuti inviati alla Corte dei Conti sia dalla Regione per rispondere ad alcune osservazioni che dagli ambientalisti che puntano a paralizzare tutto non ferma le procedure per la costruzione dei termovalorizzatori. È stata aggiudicata proprio oggi infatti la gara per la progettazione dei 2 impianti che sorgeranno a Bellolampo del Palermitano e nell'area industriale del Catanese. L'appalto del valore di quasi 22 milioni di euro, oltre alla progettazione di fattibilità tecnico-economica, prevede anche il coordinamento della sicurezza in fase
fase di progettazione e la redazione della relazione geologica, oltre al piano economico-finanziario di massima. Ad aggiudicarsela è stato un raggruppamento di imprese guidato dalla CRIU SRL. Le risorse complessive destinate alla realizzazione dei due impianti provengono dall'accordo per la coesione siglato a maggio del 2024 tra il presidente Schifani e il presidente del Consiglio Meloni e ammontano a 800 milioni di euro. Il piano dovrà essere completato e consegnato alla Regione entro 150 giorni dall'inizio delle attività, che avverrà a breve. Seguiranno le gare per la progettazione esecutiva, la costruzione e la gestione delle opere. Si tratta di un altro grande passo verso la realizzazione dei due impianti strategici, commenta il presidente della Regione Renato Schifani. Il cronoprogramma complessivo prevede l'avvio dei lavori entro settembre del prossimo anno, il 2026. Le opere di costruzione dureranno poi 18 mesi e si conta che gli impianti entrino in funzione nel corso del 2028. Ancora sbarchi a Lampedusa, 685 migranti arrivati in 24 ore, la maggiore delle Pelagie torna sotto pressione. Nelle ultime ore sono già sbarcati 391 migranti su 6 barconi, portando a 685 il totale degli arrivi. Nell'hotspot, incontrata a Imbriacola, si trovano più di 1500 persone. Tra i nuovi arrivati, 14 migranti hanno denunciato un'aggressione armata in mare da parte dell'imbarcazione libica. Dice: ci hanno sparato addosso, hanno appunto raccontato. Arrivano i palombari della Marina addetti allo sminamento a Lampedusa per analizzare il relitto trovato in acqua sabato pomeriggio. Non sarebbe un missile, non ci sarebbero anche esplosivi, ma i sommozzatori dovranno capire di cosa si tratti. Manlio Viola. Si tinge sempre più di giallo la vicenda del presunto missile ritrovato nelle acque a largo di Lampedusa. Domani sulla maggiore delle isole Pelagie sbarcherà il Nucleus DAI della Marina Militare proveniente da Augusta. Lo annuncia il sindaco Filippo Mannino, secondo il quale dovranno essere effettuate verifiche tecniche per comprendere la natura dell'oggetto e la sua potenziale pericolosità. Il Nucleus DAI infatti ha proprio questo compito, come dice lo stesso acronimo, ovvero sminamento e difesa antimezzi insidiosi. L'oggetto in questione, subito classificato come missile israeliano per effetto delle scritte in arabo sopra la carcassa, secondo il ministro della difesa Guido Crosetto invece non sarebbe un'arma, ma più probabilmente una parte di un satellite precipitato nel mare Mediterraneo. Le uniche cose certe fino ad ora sono legate al ritrovamento fra Lampione e Lampedusa di un relitto cilindrico metallico di circa 5 metri con un diametro di 1,5 metri. L'oggetto è stato rinvenuto sabato pomeriggio. Il nucleo dovrà preliminarmente analizzare l'oggetto per comprendere di cosa si tratta, ma già le prime verifiche effettuate dalla Guardia Costiera hanno escluso la presenza di esplosivi, così come non risulta alcun segnale di radioattività. I palombari della Marina lo tratteranno comunque come un oggetto pericoloso fino a quando non sarà chiaro il mistero. Sempre più agenti lasciano la polizia penitenziaria. A Siracusa, nel carcere Cavadonna, è partito lo stato di agitazione. Non si può lavorare così, il governo intervenga subito, è l'allarme lanciato al nostro TG. Francesca Loi. Lavorare in carcere diventa sempre più complicato. L'immagine di questa emergenza arriva dagli agenti di polizia penitenziaria che decidono di lasciare la divisa, come è accaduto a Cavadonna, Siracusa. Parecchie unità che sono arrivate da circa un anno direttamente dalla scuola stanno lasciando il lavoro della polizia penitenziaria perché non accettano più di essere presi a sputi, ingiuriati e addirittura presi anche a pugni. E così, mentre servirebbe rafforzare la presenza degli agenti, l'organico si riduce sempre più tra chi abbandona e chi va in pensione anche in anticipo. Andando ai numeri, quanti nuovi agenti servirebbero? Allora, per quanto riguarda Siracusa, perché parliamo a livello provinciale, già ne servirebbero circa 60-70, da Augusta ne servono sicuramente 70, a Noto ce ne vorrebbero una trentina. Le aggressioni sono all'ordine del giorno, con i detenuti violenti che però, a dire del sindacato, restano impuniti. A Cavadonna è stato proclamato lo stato di agitazione, ma la situazione non cambia negli altri penitenziari dell'isola. Allora, noi al governo chiediamo due cose molto semplici e concrete. Uno, che l'aumento di organico sia legato al recupero delle unità, non solo che sono in pensione, ma quelle che servono per gestire gli istituti. Due, per quei detenuti aggressivi, creare un istituto ad hoc o più istituti ad hoc dove mandare personale specializzato a poter gestire questo tipo di detenuti. Una breve pausa, poi l'inizio dell'anno scolastico e si presenta puntuale il caro libri, ma non solo, anche novità legate all'uso dei cellulari.
A precedere il ritorno degli studenti tra i banchi di scuola è la lista del materiale da acquistare, il corredo di routine e poi anche i libri, con un aumento che quest'anno sfiorerà il 4%. Sentiamo Desiree Ferlito. Il peso della cultura. È pesante, no? Abbastanza. Che cosa ha acquistato? Libri elementari e medie. Zaini, diari, astucci, penne, quaderni, pennarelli, matite e poi libri. Iniziata già da qualche giorno la corsa agli acquisti per il ritorno tra i banchi. Tutto rigorosamente nuovo. Ogni famiglia solo per gli acquisti di routine spende in media 200 euro a figlio. Lo zaino, il diario, portacolori, tovagliette, tutto quello che ci vuole. Per quanti figli? 2. È meglio che non facciamo un conteggio, perché da soltanto i libri con 2 figli, insomma, è abbastanza la cifra è abbastanza tosta. Rincari vicino al 4% per i libri. La lunga lista, modificata di anno in anno, spesso non permette alle famiglie di acquistare testi di seconda mano. L'esborso complessivo per l'anno scolastico 2025-2026, calcola il Codacons, può arrivare così a superare i 1.500 euro a studente. Vanno 2.000 euro se sono nelle scuole medie. Sono prezzi imposti che non possono essere cambiati, quei prezzi valgono dal 1 gennaio fino al 31/12. Le persone se ne rendono conto solamente a luglio, settembre, perché è allora che vanno a fare gli acquisti, ma vengono stabiliti e sono imposti per legge. I tetti di spesa a cui le scuole devono attenersi, dice il Codacons, vengono sforati a causa della mancanza di controlli sull'operato dei docenti, mentre i libri digitali lanciati come il futuro si sono poi rivelati un flop. In Sicilia tutti tra i banchi da venerdì. Per le mamme c'è ancora tempo di ricordarsi cosa manca. E cosa le manca ancora? Nulla. Anzi no, non è vero. Ancora manca un diario dell'altra che deve scegliere solo da sola. E a pochi giorni dall'inizio della scuola, presidi chiamati ad applicare il divieto di utilizzo dei cellulari in classe. Prime perplessità, e proprio lo esprimono proprio i presidi, dicono un sovraccarico di responsabilità. E gli studenti cosa ne pensano? Sentiamo Lorena Dolci. Passiamo molto tempo al cellulare e questo non è proprio un bene, e quindi per me sarà un'ottima cosa anche per passare più tempo con i compagni, per conoscerci, eccetera, eccetera. Non tutti saranno così sereni come gli studenti dei corsi zero del liceo Ospedalieri al primo approccio con greco e latino. Per quegli adolescenti che sullo schermo trascorrono ore e ore, la separazione sarà dura ma obbligatoria. La circolare del ministro Valditara non lascia dubbi. Cellulari banditi anche alle superiori, non solo durante le lezioni, ma anche per la ricreazione. Alle singole scuole il compito di attrezzarsi autonomamente. Al liceo classico Ospedalieri di Catania gli armadietti per riporli sono già stati ordinati. Nelle classi i ragazzi il docente avrà a disposizione una cassettina dove li riporranno. Il problema potrebbe essere la ricreazione, ma chiuderemo la classe in maniera ermetica. Non tutti i dirigenti però sono disposti a prendersi questa responsabilità. Abbiamo stabilito che l'unica misura organizzativa fosse quella di fare riporre i cellulari nello zaino e che la scuola non decida come e dove riporli, ma solamente di non farli utilizzare, perché non possiamo prenderci la responsabilità di affrontare ogni giorno ragazzi o genitori che si lamentano perché gliel'hanno rotto, perché gliel'hanno rubato. Ce la farete? Ce la farete, certo, ma anche perché alcuni di noi non siamo dei dipendenti dei cellulari, non è che è la nostra bombola di ossigeno, possiamo perfettamente farcela, anzi è meglio. A Mondello, nel Palermitano, si è chiusa la maratona artistico-musicale a nome loro per dire no alla mafia. Tanti gli artisti sul palco, ma anche il ricordo dei parenti delle vittime di mafia. Orazio Longo. Musica e arte, ma soprattutto lo stare insieme, uniti per dire no alla mafia. È stata Mondello la location protagonista di A nome loro, musiche e voci per le vittime di mafia. Sul palco, di fronte all'ex stabilimento Charleston, tanti artisti presenti, tra cui anche Di Martino e Raiz degli Alma Megret. Una canzone è difficile che cambi le cose. Però la canzone può cambiare i singoli animi. È un lavoro chiaramente lungo, non è che così si fa la rivoluzione, si cambiano le cose, oppure si può eliminare, combattere realmente la mafia con la musica, però stare per strada, fare belle cose insieme, rendere più belli i posti e mettere persone insieme su cose sane sicuramente fa tanto.
Tra i presenti alla 2 giorni anche l'ex procuratore nazionale antimafia Piero Grasso, che ha raccontato l'episodio dell'accendino che Giovanni Falcone gli lasciò in custodia prima di morire. Brizio Montinaro, fratello di Antonio, l'agente di scorta ucciso nella strage di Capaci, e Antonio Vassallo, tra i primi fotografi a giungere sul luogo dell'attentato. Comincio a fare delle fotografie e vengo avvicinato da 2 uomini in abiti civili, mi dicono di essere 2 poliziotti, mi sventolano in faccia un tesserino, io consegno quel rullino fotografico, ma dopo mesi non accadeva nulla. Ancora oggi mi chiedo, e dobbiamo chiederci tutti insieme, anche a Capaci, tra i primi, spacciandosi per soccorritori. In una maratona artistico-culturale che ha toccato anche i temi di Gaza e la solidarietà con la Palestina, rimane l'impegno di custodire la memoria delle vittime di mafia e promuovere la cultura della legalità per un festival nato all'indomani dell'arresto di Matteo Messina Denaro. Nasce subito dopo l'arresto di Messina Denaro, è stato arrestato il 16 gennaio 2023 e in quel momento io non mi trovavo in Sicilia, quindi leggo un'ansia sul cellulare e dico vabbè, è una fake news. In realtà ovviamente era vero, per fortuna, e ci eravamo liberati di questo cancro dopo 30 anni di latitanza. Una breve pausa allo sport, il calcio con Catania e Siracusa. Il portiere del Catania Dini ha prolungato il suo contratto con il club rossazzurro fino a giugno del 2027, un accordo già trovato da tempo ma ufficializzato oggi in un momento caratterizzato anche dalle grandi parate dell'estremo difensore rossazzurro Marco Carli. Un portiere, una garanzia, nello spogliatoio e fra i pali. Andrea Dini prolunga col Catania e sarà l'estremo difensore dei rossazzurri fino al 30 giugno del 2027. La società e l'entourage del giocatore avevano trovato l'accordo a luglio in pochissimi minuti, ma per la formalizzazione si è attesa la fine del mercato. Formalizzazione che è arrivata puntualmente, come afferma il vicepresidente Grella nella nota del club, prima della partita con il Monopoli. Intesa ufficializzata adesso, fra parentesi dopo l'ennesima parata determinante di Dini. Quella su Fall sabato al Massimino va inquadrata nel momento della partita e non nel contesto del risultato finale. Si era sull'1-0 per il Catania nell'unico periodo della gara in cui i pugliesi avevano preso il sopravvento. Anche nel convulso finale di Cava, Dini ha compiuto un intervento strepitoso su Orlando. Insomma, se il Catania è in testa a punteggio pieno lo deve anche al suo portiere, il cui valore era chiaro al club, come detto già da tempo. E Dini rappresenta fondamenta solide su cui basare il futuro anche per attaccamento alla maglia, come dimostrato ad esempio a Pescara dopo l'uscita dai play-off, con quelle lacrime che si sono trasformate nei sorrisi di questa prima parte di campionato. Intanto la squadra, come ha ripetuto Toscano, dopo il Monopoli non si culla sugli allori, la testa della classifica, gli 11 gol fatti, dati importanti, ma la testa è solo al Cosenza, che intanto ha pareggiato 0-0 a Crotone nell'ultimo match del torneo. Bisogna continuare perché ancora siamo alla terza giornata, parlare oggi, dobbiamo pensare già alla partita col Cosenza, che sarà un'altra partita importante. Terza sconfitta consecutiva invece per il Siracusa, che cade a Cerignola. Il Siracusa in vantaggio con Pacciardi, poi si scatenano i padroni di casa. Marco Petrolito. Gli azzurri fanno la partita per più di un'ora, illudono con Pacciardi ma vengono ribaltati da Cuppone e compagni, rimediando così il terzo KO in campionato. Al Monterisi di Cerignola il Siracusa si dimostra forte ma fragile. Non bastano la buona prestazione nel primo tempo ed il vantaggio maturato in avvio di ripresa. La squadra di Turati conferma infatti le difficoltà difensive e torna a casa ancora una volta a mani vuote. Gli aretusei partono forte, al quinto Guadagni sfiora il gol dopo un disimpegno sbagliato di Greco, ma il suo sinistro termina alto. All'11ª occasione clamorosa per Puzzone, che supera il portiere ma trova il salvataggio sulla linea di Cocoricchio. Il Siracusa preme al 32esimo e continua a sfiorare la rete con un destro che esce di pochissimo. La risposta dei padroni di casa arriva al 35esimo con Cuppone fermato da un ottimo Bonucci. Lo stesso il copione nella ripresa, ma il gol degli azzurri è nell'aria. E arriva al 51esimo. Punizione di Candiano, Pacciardi controlla e batte Greco con un destro preciso. Vantaggio meritato che però dura solo fino al 57esimo, quando Martinelli pesca Cuppone in profondità con l'attaccante che stavolta non sbaglia e firma l'1-1 dell'Audace. Il Siracusa reagisce subito, con Valente su punizione, ma Greco si allunga e salva. Poi al 76esimo Emmausto punisce la prima vera distrazione della retroguardia retusea, con un colpo di testa imparabile che vale il gol del 2-1. Nel finale il calo che non ti aspetti, col Siracusa interamente sbilanciato in avanti e l'Audace che chiude i conti in contropiede. Al 79esimo Cuppone colpisce la traversa con un pallonetto e al 91esimo firma la doppietta personale per il definitivo 3-1.
È tutto per questa edizione, grazie per l'ascolto e buona serata.